Andiamo! Dai, su! Adesso si scalda! Vai dove vuoi! Tanto lei stessa! Dai, su! Dove è passata la volpe? Se passa la volpe ci passiamo anche noi! Quasi! Ora! Versiamo! Rappi ciattano! Rappi ciattano! Perchè sono scappati tutti? E' passata la Volpi di lì, sono passata anch'io Questa è la fonda Allora! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Bello, bello, bello.